La bellezza mi è sempre circondato, fin da bambino. È il filtro attraverso cui ho imparato a conoscere la realtà. Sono cresciuto in un paese in cui tutto è bello. La luce, i giardini, la cucina. Dalla forma del pane alla massosità dei palazzi, ciò che è eccezionale per gli altri, per noi, è quasi normale. Nella vita l'amore per il bello mi ha sempre spinto a migliorare. La meraviglia che mi ha circondato ha acceso la mia creatività. Ma ciò che più mi ha ispirato dell'Italia sono le persone. Siamo ospitali, romantici, passionali e amiamo a condividere ogni cosa. Il nostro cibo, le nostre risate, a volte anche i nostri pianti. Più che mai, in questo momento, mi manca la semplicità. Il piacere del sole che scalda la pelle la mattina presto. La vista della luce abbagliante che si riflette nel mare. Il sapore del vino e le infinite conversazioni. La bellezza reale dell'Italia, in fondo, non sta che nella sua semplicità. E oggi dobbiamo riscoprirla per poter rinascere, ancora una volta. La bellezza reale dell'Italia. Grazie. Grazie.